Siamo al fianco di chi si affida con serenità al domani, lavorando con impegno e passione. Da sempre promuoviamo lo sviluppo di famiglie, imprese e territorio. È una storia in costante evoluzione, fatta di traguardi conseguiti e nuove sfide da vincere, per continuare ancora a credere nel futuro e garantire solidità. Banca Popolare di Puglia e Basilicata. Solida. Vicina. Concreta. Grazie.